5, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 14, 15, 15 25, 16, 17, 17, 21, 22, 23, 24, 23, 24, 24, 25, 26, 29, 29, 29, 30, 31, 31, 32, 35, 29, 30ordinala E adesso a casa e poi, sul muro, scrivi tutto ciò che sai, che è vero, che è vero. E adesso a casa e poi, sul muro, scrivi tutto ciò che sai, che è vero, che è vero. E adesso a casa e poi, sul muro, scrivi tutto ciò che sai, che è vero, che è vero. E adesso a casa e poi, sul muro, scrivi tutto ciò che sai, che è vero. E adesso a casa e poi, sul muro, scrivi tutto ciò che sai, che è vero. E adesso a casa e poi, sul muro, scrivi tutto ciò che sai, che è vero. Grazie a tutti. Grazie a tutti.